Cari amici, bentornati sul canale. Oggi andiamo a fare una prova con questo fonometro della Parkside. È la prima volta che lo utilizzo e vediamo anche un po' se i valori sono falsati e quanto casino fanno queste marmitte. Allora, è una Yamaha XVS 1300. Questo è uno scarico aftermarket, poi vi metterò il modello in descrizione. È un 2 in 1, quindi solo lato destro. Adesso andiamo a fare un test, mettiamo il nostro fonometro 50 cm a distanza con un po' di angolazione per non essere influenzato dai gas di scarico della marmitta. Allora amici, accendiamo il nostro fonometro. Bene, sto parlando, siamo intorno ai 68-72 decibel. Mettiamo l'opzione slow in modo che salga in base alla voce più lentamente. Andiamo ad accendere la moto, mettiamoci a 50 cm, vai. Al minimo siamo a 87 decibel, 87,8, 87,2, 88,4. Ho bloccato con l'opzione hold, siamo a 87,4. Ora diamo qualche accelerata. Vai. Siamo arrivati a 94,8. Allora, la misurazione è stata fatta dai massimo 94,8 e il minimo era 43,4 da spenta. Allora amici, perché abbiamo fatto questa misurazione col fonometro per questo 2 in 1 dell'XVS 1300? Perché poi in futuro monteremo queste drag pipe che non sono completamente libere, hanno comunque un silenziatore interno, ma avendo una bella sezione faranno un bel sound, e vogliamo un po' comparare le due marche e i due modelli per vedere un po' la differenza di sound tra le due drag pipe e il 2 in 1 che c'è montato adesso sulla moto. Bene amici, le drag pipe sono state montate. Devo dire che non sono delle drag pipe radicali, ossia non sono i classici tubi lunghi vuoti senza nessuna insonorizzazione. In questa zona hanno un po' di una cartuccia che fa da silenziatore, quindi non dovremmo avere grossi problemi e timpani forati. Fanno un bel sound, non è smarmittata, non è troppo acuta, comunque ha un bel sound, devo dire la verità. La parte esterna cromata è un carterino più largo, quindi sono porzioni di tubo cromate in modo che non si vedono aloni dovute al surriscaldamento dell'acciaio, e all'interno invece c'è il tubo vero e proprio. Ora vi mostro in questa parte, in questa zona qui, vedete, qui c'è la parte esterna cromata, bella esteticamente, e poi sotto c'è sempre cromato un altro tubo che sarebbe lo scarico vero e proprio. Ora andiamo a prendere il nostro fonometro della Parkside. Siamo pronti per la nuova misurazione col fonometro. Vado ad accendere il motore, verrò a mettermi qui dietro, accenderò il fonometro e vediamo al minimo a quanti decibel arriva con le drag pipe. Siamo 88,3. Adesso lo sblocco, lo appoggio qui a 50 cm dallo scarico e vado a dare due sgasate.
Andiamo a riprendere il nostro fonometro, andiamo a vedere il valore massimo, a quanto è arrivato, 114 decibel. Non ero al limitatore, lo scoppiettio non è lo scoppiettio del limitatore, ma lo scoppiettio dei scarichi aperti che con la carburazione originale purtroppo non ha una miscela ottimale e quindi sparano in rilascio. Comunque con questi qui siamo arrivati a 114 decibel. Bene ragazzi, come avete potuto vedere c'è un bel po' di differenza tra il 2 in 1 e i due liberi delle drag pipe. Queste drag pipe, come dicevo, non sono estreme, quindi comunque hanno una strozzatura nella parte finale dei due tubi che non le rende completamente libere, però comunque a 114 decibel hanno un suono importante. Bene, spero che il video vi sia d'aiuto nella scelta del vostro scarico, così avete una comparativa tra il 2 in 1 e il 2 in 2. Purtroppo non posso mantenere la promessa di mettervi in descrizione il modello e qualche link di riferimento, però questi qui a occhio e croce sono molto simili ai scarichi Cobra, alle drag pipe della Cobra. Il 2 in 1 ancora non riesco a trovarvi un codice di riferimento o un link da potervi mostrare, ma appena lo troverò lo aggiungerò in automatico nei commenti. Vi ringrazio, salve a tutti, alla prossima!